Preghiera della Sera O Signore, ho perduto la bellezza originaria, l'impronta della Tua gloria. Ho sfigurato e seppellito l'opera delle Tue mani. Cercami e ritrovami come la dracma perduta, poiché nella mia miseria, povero come sono, privo di Te, ho gridato e Tu mi hai ascoltato. Tu vuoi liberarmi da tutte le mie angosce, perché io canti senza fine il canto della Tua misericordia. Amen.